God bless them, God bless them Ciao a tutti amici siamo tornati su Robin Hood di Legend of Sherwood Oggi si continua e si va a Derby Andiamo Best besta missione Mi sa che non risparmieremo nessuno Sì Salvo compi di fortuna non risparmieremo nessuno in questa missione Innanzitutto andiamo qua perchè ci sono sti due che mi stanno su me panna Da affango Cazzotto Cazzotto Questi se ne accorgono Fuck Ammazzatemi Vieni dunque ad assaggiare il mio flagello In guardia Sto trattenendo i miei conti Sono pronto No Avete bisogno di me? Formula Andiamo Andiamo Arrivederci Ah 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 Mi dispiace Come cazzo è fatta l'uccidio in un compo a questo? In guardia Fa male Fa male Pietà Vieni dunque ad assaggiare il mio flagello Fa male Aia Pim No Stronzo Ma dove vai? Ma sei nascosto Ma che è? Pim Pim A me Per due strati dintorni Presto Per Riccardo E anche un po' per Robin Ma non c'è L'attacco Io Io e il mio flagello Non attendiamo che i vostri ordini Putsi top me Per Riccardo Prendi questo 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 F Che cosa posso fare Fatevi riconoscere Alt No vabbè Ma voglio proprio vedere Che cazzo fanno Al vostro servizio Eccomi Ma c'è di fotto a cazzo E' morto Buongiorno Eh Avete bisogno di me? Ho soccorso Cosa? Cosa? Pronta Sono pronto Il prossimo Avete bisogno di me? Pim Cazzo Top difficile In guardia Ma c'è un rumore Sentito Fa male Fa male Viva là Mostratevi Fa male No Prendi E va Vangu Cazzo Non me la lascerò sfuggire Scusami Ehi cari amici Questa è l'occasione Che attendevamo Questa lettera di Leopoldo Dice che libererà Riccardo Solo dietro Congro riscatto E quale riscatto? Centomila Libre Niente di meno Crede davvero Che pagherò? No Mio fratello Mi ha lasciato il suo regno E io ho tutta l'intenzione Di tenermelo E' possibile Che alcuni vassali Siano resti Ad accettare Di buona grazia Il vostro governo Saranolfi in particolare E' stato sempre fedele A Riccardo Bisogna Comunque impedire Che riescano A raggranellare Sul detto riscatto Conto su di voi Mio buon sceriffo Siate l'altezza Del compito Che vi affido Spremerò Il sangue Di quei pezzetti La fame Li farà tacere E li getterà I vostri piedi Così mi piace In caso ciò Si rivelasse insufficiente Io vi ordino Messers Cutlock Di rinforzare Le vostre truppe Dobbiamo essere pronti A impiegare la forza Se necessario I miei uomini Non attendono altro Mio signore Sarà una gioia Per noi schiacciare Quel miserabile Di Ranulf Ho dato ordine Di riunire I gioielli della corona Al fine di procedere Alla mia incoronazione Lo scettro reale Già in mio possesso E presto sarà Al sicuro Nel mio castello Quando Leopoldo Si sarà stancato Di attendere Il riscatto Che pretende Occorre che io sia pronto A salire sul trono Beviamo Messeri Lunga vita Al nostro re Lunga vita A re Giovanni A re Giovanni Lunga vita A re Un vero mostro Che fellone Lasciamo la città Al più presto Dobbiamo ritornare A Sherwood Non possiamo permettere Non possiamo permettere Che quel traditore Del principe Giovanni Metta le mani Sulla corona Il nostro compito È chiaro Dobbiamo difendere Il regno Dagli appetiti Di quel fellone Marian Dobbiamo metterci In contatto Con Serranol Se è davvero fedele Al nostro buon re Riccardo Il suo aiuto Ci sarà prezioso Quanto al riscatto Ebbene Lo raccoglieremo Noi stessi Torniamo a Sherwood Dobbiamo prepararci È davvero appassionante E Ecco fatto Non odia a me No ci hanno visto Cazzo No ci hanno visto Vieni dunque Ad assaggiare Il mio figlio Ma No Ma il cazzotto Ti sei battuto bene Prendi sto cazzo Di scelta Muoviti Ecco fatto Signore Dove Cosa posso fare Per Guardia A me Per Dostrati Dintorni Presto Addio Arrivederci Va bene Ho esprimato 45 vid Vabbè Un compagno Oh Gli fumidi De uno sceriffo Attaccano Un piccolo Viroggio Di contadini Aaaaa Io ho capito Qual è sta missione Ok Che cazzo è Che cazzo Vieni alla tua testa Vittoria Te la farò vedere io Prendi questo Aiutiamo Lasciate quest'uomo Manigoldo Colpire un uomo a terra È indegno di un cavaliere Repara il tuo bastone Villano Imparerai Qual è il prezzo Che deve pagare Un billico come te Per aver insultato Un nobile Io sono Robin Di Loxley Di ritorno Dalle crociate E parola mia Ti insegnerò Le regole Della buona cavalleria In guardia Cazzatissimo Da avesse esorto E prendiamo Costui Che sei tu Avanti In guardia Andiamo Ebbene Oh la mia povera testa Coraggio colosso Gli uomini dello sceriffo Sono in rotta Ma voi siete Robin Hood Vi devo la vita Accettate il mio aiuto Voglio unirmi alla vostra banda Sì il benvenuto tra noi Qual è il tuo nome? Mi chiamano Little John Oh prima di andarcene Aiutatemi vi prego Ho lanciato tutti i miei risparmi Su quel tetto Affinché quei brutti Non li trovassero Recuperiamoli Vi farò da piedistallo Tu sai signor Si parte Cominciavo ad annoiare Ebbene Non trovo una persona Vabbè Senti Fatti in gu Ecco Ah ecco Ma perché sei là Porca puttana Non ce la fai Bniacca Il prossimo Finito Sono pronto Ma boccocciuga Rimani a portata di tiro Dov'è Peter? Ma io che cazzo Ne so Andiamo A coraggio Questo piccone Guardia Tu A tu cazzo vai Non è possibile Non è possibile Si parte Non è in Me ne occupo io È per una buona causa Ah che bello Dov'è andare a riferire? Si Andiamo a riferire Forza Andiamo Troppi quadrifogli Emo cene C'è qualcuno da uccidere? Si si ci vado C'è altro? Quattro compagni Va bene va bene Perfetto Se avete un piacere Mettete un bel mi piace Commentate Noi ci vediamo al prossimo episodio di Openhood The Nedge of Shack Ciao ragazzi Grazie Ciao Ciao Grazie.